Andare. È questa l'ora di andare, donna, vestita di bianco come la neve. È questa l'ora di gettar via gli abiti che sanno di sangue, di fango, di polvere. Abiti coperti di spine tolte alle rose, trappate via dalle tue mani. Districati dai rovi. Estirpa l'erba dannosa per camminare su lastricati cosparsi di petali colorati. Vai, donna, e indossa abiti candidi e puliti, per non annientarti, per non sentirti morta dentro. Non ti soffermare a guardare quelle gocce di sangue. Ascolta soltanto l'eco dei tuoi passi. Al di là della mortificazione, la scelta di dare a te stessa una vita da riscrivere.